Io sono Patrizio Piccioni, il composizione del brano Il fiume, le cui parole sono Viana del Bacchio e che abbiamo elaborato all'interno di una classe dell'Istituto Magistrale Vocale nella quale gli studenti hanno in qualche modo sviluppato questa metafora del fiume. L'Ioparlante della canzone parla del fiume intanto come una confluenza di energie e di amore che lo ha creato i genitori. Questo fiume che si rimette in moto quando trova l'amore, trova un partner o una partner, perché la canzone può essere diventata indifferentemente, ma purtroppo succede qualcosa che viene spiegato sinteticamente nel bricio per cui a un certo momento questo film si firma di nuovo e Leonardo Ante resta solo.